Nooo! Ciao ragazzi, ci siamo, nuovo vlog Speriamo se si è fatto male Siamo qui a provare la prima uscita di fine rodaggio Vediamo che scarica la moto il nostro amico deficiente E via A me non mi interessa che ma bronzo C'è la chiave in mano Perché come sempre deve stringere le visi Perché vedete il colore Non è bello Non è bello Sta aprendo il gazebo Vediamo se riesce da solo E via È arrivato È arrivato il numero uno Eccolo Stavo dicendo Dopo il primo vlog Un po' che non ce l'avevamo Stavo dicendo Oggi ci divertiamo Vado a pagare e a cagare Bravo, bravo Ma guardate com'è bello con quegli stivali qua Guarda com'è bello Ma Dio se sei bello Sì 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 Siamo Questa è la seconda entrata Ma non era il ragazzo della service lui Tutto forza adesso Guarda come sta bene Guarda se sei bello Va bene Va bene dai Vediamo Fare Una manchettina Guarda come sta bene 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 la prima manche è andata sono amici di questa pista come si trovi con il tuo cappone bella bella che così fatto ti dà ancora qualche problema il tuo cappa no solo sonno io come ti trovi già da senza fettorino come quelli veri respiro respiro ragazzo oggi respira va bene dai entriamo a fare la seconda manche chiamacone pronto oh ma sei a moro no in terra eccolo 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 che gas oh ma sei a moro è giusto gasto Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.